Dio Io non te lo tengo il marmocchio Ma ma non ho nessuno E non mi rompere le palle Tu sei in coppia correlè? Neanche ricorda il suo nome Paulette Dai gioca, Alzheimer Non bisogna fare di ogni straniero il capro espiatorio delle proprie sventure Ma io non parlo per lei, padre Battista Lei meriterebbe di essere bianco Devo pegnorarle i mobili Vaffanculo Tenga Non potete farlo, ho appena la pensione sociale per vivere Voglio vendere la droga Sai, è mia suocera, un tipo un po' strano Cucu È arrivata Paulette Fumo Ashish Ganja Quanta barretta Ashish Tranquilla, se è buona ci vedremo spesso Già fatto Nata per il commercio Ehi, nonnetta Spinello Vendo dolci, è vietato Dolcetti da sballo È un'idea geniale Più lavoro, più guadagno Vi do il 10% per ogni nuovo cliente che mi portate Mandata Sia chiaro, eh? Non tratto droghe pesanti Oddio, ce ne scampi Sento che sto cambiando Io che odio tutti, provo affetto per un piccolo negro Tu allargherai business Prendi il suo posto Non devi ricominciare, Paulette Cos'ha là dentro, Paulette? Della droga Sì, buona questa Sì, buona questa Sì, buona questa Sì, buona Bloody